La notizia di una scomparsa La scomparsa di Sara è ormai un caso nazionale Lasciate libera Sara Noi l'aspettiamo a braccio aperto Ma ti rendi conto di quello che faccio, sì o no? Siete una famiglia molto unita qui, vero? Io me la sogno tutta le notti Ha radunato il corpo della Sara Lo Dio avrebbe confessato Michele lo sai quello che devi dire Tu non puoi non sapere cosa è successo Quella era tua nipote Tuo figlio è morto La mia è ancora viva Questa è l'unica verità che conta Fare un patto con il diavolo che ho Nella mia carne Gli direi tutte le voglie che ho Sei mi la chance